Ma che cosa fa? Ma non faccia pazzie, si butti No, la vita è bella No, la vita è una merda, mi creda, si butti No, la vita è bella, ha una moglie che ha dei figli bellissimi No, no, non pensi a loro La prego, cerchi di non pensare a loro e si butti Sono ricco, non mi manca niente Ma cosa sono i soldi di fronte alla vita che ero sfacendo? Mi dia retta, si butti Io rientro, rientro No, no, aspetti, aspetti, facciamo una cosa, facciamo una cosa Io adesso le do la mia mano, piano Lei mi dà la sua e io la spingo di sotto No, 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 rientro, rientro Aspetti, aspetti, ma ci sarà un motivo che è uno Un motivo per cui valga la pena morire, no? No, la vita è bella Ma non è vero, la vita è brutta Allora, sa che le dico? Rientri Sì, rientro, io rientro, sì, rientro Vediamo se ne ha il coraggio Ah, pensa che non è il coraggio, eh? No, secondo me lei non ha il coraggio di rientrare Lo dice soltanto, ma non ne ha il coraggio Ora le faccio vedere come rientro No, no, lei non vuole rientrare Lei, lei, lei vuole morire Almeno quanto io voglio che lei muoia Ah, dice? E adesso le faccio vedere come rientro No, aspetti, no, aspetti Un attimo, un attimo solo Aspetti che racconti una storia La storia di un mio amico, Ernesto È una storia vera, mi ascolti Io avevo un amico Che diceva di amare molto sua moglie E diceva che lei lo amava moltissimo Si conoscevano da vent'anni E stavano sempre insieme Mattina, pomeriggio e sera Sempre insieme Ah, lo vede che la vita è bella No, aspetti, non è finita Stavano sempre insieme Mattina, pomeriggio, sera e notte Tranne due ore Due ore al giorno in cui lei diceva Di andare in palestra E invece no Lei non andava in palestra Lei in quelle due ore Per vent'anni sistematicamente L'ha tradito con chiunque Non è vero, non è vero È vero, è vero Non è vero Lo tradiva con chiunque Non è vero Con chiunque in quelle due ore Mi guardi, mi guardi Non è vero Guardi, guardi me, guardi me Guardi me, si è concentrato Lo tradiva in quelle due ore E lui l'ha scoperto E ha preso la corda e si è impiccato